Il ribelle è qui. Una nuova moda. Cosa che ha a che fare con l'olio. Taleta, cosa fate tu e i tuoi uomini allo scoperto? I vigliacchi ateniesi hanno troppa paura di attaccare qualcuno sul loro suolo sacro. Ci piace venire a schernirli. Spartani, siete tutti uguali. Lo prenderò come un complimento. Non mi hai chiesto dei comandanti? So già tutto. Le loro forze sono nel caos e i soldati stanno disertando. Sparta ti è debitrice. Io ti sono debitore. Attento, non sai cosa potrei chiederti. Ah, stupiscimi. Forse domani moriremo. Se posso chiedere qualsiasi cosa, voglio te. Stanotte. Alexios, io... Non dire niente. Hai una battaglia per cui prepararti. E io ho un esercito ateniese da indebolire. Tu combatti con valore. Hai fatto molto per la ribellione e per Sparta. Ma io sono venuto qui per Cira. Sei un uomo d'onore, Taleta. Non sai cosa ti perdi, ma hai onore. Cani, lasciate. Non mi riporterete a Mykonos. Girati, tornate da dove siete venuti, bastardi. Questa è la terra di Apollo. Ne arriveranno altri. Presto, seguimi. Moriranno altri Deliani se non farai silenzio. Il silenzio ci ha portato a questo. Urlerò finché avrò fiato e finché ogni soldato non sarà morto. Malaka! Non sono come te. Ora silenzio e seguimi prima che ci uccidano. Hai la lingua davvero lunga. Potevi farci uccidere entrambi. Allora il nostro sacrificio infiammerebbe il cuore dei ribelli. Getteranno ogni straniero in mare in pasto a Poseidone. Per tua informazione, io non sono di Delo e nemmeno gli Spartani che hanno combattuto e sono morti per la ribellione lo erano.
Gli ateniesi vogliono queste isole per la nostra ricchezza. Gli spartani le vogliono per Sparta. Non lascerò che le conquistino. Non abbiamo bisogno di loro. Delo deve essere governata dai Deliani. Ora, se non ti dispiace, vado dritto da Cira. I ribelli devono uscire dalle loro grotte. È ora di attaccare. Non posso lasciarti tornare da solo a Mykonos. Lo sapevo. Stai con loro. Non dovresti essere qui. Spedirò te e i tuoi simili nello Stige. Sarà una passeggiata. Alexios, vederti a Delo mi scalda il cuore. Dimmi, com'è andato il tuo incontro con il prigioniero ribelle? Non mi avevi detto che è un pazzo estremista? Ma chi sono io per giudicarlo? Non commettiamo tutti gesti folli nella vita prima o poi? Butterebbe in mare te e le tue teorie senza pensarci. Quando ero più leggero, di peso e d'animo. Dimmi, hai risolto la situazione senza spargere sangue? Il ribelle era sorvegliato, ora le guardie riposano. Interessante. Hai reputato la vita di un ladro omicida più importante di quella di soldati che compivano il loro dovere. Non l'ho nemmeno considerata la sua vita, a dire il vero. E il ribelle? È morto. Forse è meglio così. Meglio per Delo, per la ribellione o per te? Tutto. Le nostre scelte sono come increspature nell'acqua. All'inizio sembrano piccole e insignificanti, ma poco a poco diventano onde devastanti. È un piacere, Socrate. Posso sempre contare su di te per procurarmi un mal di testa devastante. Il piacere mio, Alexios. Spero di rivederti al simposio. Non contarci troppo. Thank you.
occhi aperti. Non devo farmi scoprire. Eri una bestia possente, ma questo non era il tuo posto. Un'impronta insanguinata. Non è qui da molto. Un relitto. Spiegherebbe come ha fatto quell'orso ad arrivare a Demo. Secondo il registro, l'orso veniva dall'Arcadia. Quella donna contrabbandava la bestia. Perché? Non c'è più niente qui. Tornerò dalla donna.
Sei ancora in vita. E il mostro? L'orso è morto. E mi devi delle dracme. Ma prima parliamo di te. Arcadia, giusto? Sì. Hai portato qui l'orso dall'Arcadia. Ho trovato un registro del carico della tua nave. E le tue impronte insanguinate. Parla. Va bene, va bene. Trasportavamo l'orso per un uomo di nome Sargon. Ma Poseidone aveva altri piani. Una tempesta ci ha sbattuto qui e quel maledetto animale si è liberato e se l'è presa con l'equipaggio. Questo spiega i cadaveri. Erano la mia famiglia. Hai sofferto abbastanza. I Deliani non correranno alcun pericolo. Hai cuore, Mistios. Una cosa rara come quel mostro. Prendi. Sono tutte le dracme che mi sono rimaste. Kyre, non farti sorprendere dai Deliani a sanguinare in giro.